scarpa, scusate. Sotto, veste bene, molto. Poi nonostante le temperature calde mantiene bene la temperatura corporea, così anche i pantaloni. C'entra niente, però anche le scarpe. Così faccio una recensione per tutti e tre i prodotti, assolutamente consigliatissimi. Quindi la shirt a maniche lunghe della Ioma, comunque bella, merita veramente, poi è veramente fresca addosso. Calcolate che oggi è il 18 giugno 2025, c'è già una bella temperatura, ma tiene veramente tanto la temperatura. Così i pantaloni, stramerita.